Ciao, sono Francesco Pellegrino, ho 39 anni, sono di Palermo, sono un artigiano pellettiere, lavoro pelle e cuoio o, come si diceva anticamente, coramaio, da corame, che sarebbe il cuoio, o in palermitano riature, che è l'antico termine per chi faceva questo mestiere. La mia bottega si trova a Palermo, in via Calascibetta numero 9, sia laboratorio che showroom. Mi trovo qui dal 13 dicembre dell'anno scorso, cioè del 2015. Sono stato un po' in giro, ho avuto altri posti, ho iniziato a casa. Il nome del mio marchio è Borsa del Pellegrino, che cioè, riprende anche il mio cognome, perché era considerato il mio soprannome la mia inciuria, perché ho sempre camminato a piedi e quindi ero chiamato il Pellegrino da parte di amici e conoscenti. E poi ho capito che si accompagnava bene perché è quello che faccio, perché comunque la borsa intesa comunque come compagno di viaggio, di vita, dove che si impregna del tuo vissuto, del tuo trascorso e del tuo percorso terrestre, del tuo pellegrinaggio comunque su questa terra. Questa era la zona che anticamente era proprio dedicata agli artigiani pellettieri, consideriamo dall'anno 1000 fino agli anni 60, era la zona dove si armavano cavalli e cavalieri. Io da quasi 10 anni, 9 anni per l'esattezza, faccio questo mestiere, è stata una mia scelta di vita, ho sempre desiderato fare l'artigiano, espermi con le mie mani e potermi guadagnare da vivere con il lavoro delle mie mani. Ho sempre avuto passione per l'artigianato in generale, dalla lavorazione a marmo-pietra, in taglio del legno, però poi mi sono concentrato su questo per mancanza di spazio. Ho iniziato in una piccola stanza con la mia attuale moglie e piano piano abbiamo maturato prima questa esperienza sperimentando, utilizzando fondamentalmente tutta una serie di vecchi strumenti che servivano appunto prima per questo lavoro. Gli strumenti li intendo come prolungamento dell'arto, cioè diventano, quando li si utilizzano, un tutt'uno con le mani e la mente. Ho la passione dei vecchi strumenti, che un po' recupero dappertutto, me li risistemo anche perché sono i più efficienti. Questi sono i miei strumenti da lavoro, una parte sono nuovi e altri sono antichi, primi del Novecento. Principalmente abbiamo strumenti da taglio, appunto per la pelle, le lesine che utilizzo per bucare, strumenti che servono a smussare gli angoli o a decorarli, pinze, martelli, tagliastrisce, schernitrici, servono per ridurre lo spessore della pelle, e bucatrici o costellatrici. Questa è una più attuale e questa è una del 900. Qua sono le punte che servono a forare la pelle. Mi trovo meglio con gli strumenti antichi per la qualità e l'efficienza. Gli acciai erano diversi, non sono meglio di quelli moderni. Questi sono quelli principali, gli strumenti che utilizzo: trincetto per il taglio, lesina per bucare, pinza, compasso. Il trincetto, questo è un trincetto da pellicciaio degli anni 30, era un pezzo di ruggine, l'ho ripulito e lo utilizzo per il taglio. Questa è una pietra che serve per ammolare. Prima faccio il filo. La lesina che uso per bucare,
Dopodiché utilizzo il punto che si faceva anticamente per i finimenti dei cavalli. Una volta bucata la pelle, prendo un filo, lo cero con cera d'api, pece greca e olio di lino. Questa è una ricetta molto antica. Utilizzo 2 aghi e cuocio. Questa è una tecnica che ho sviluppato in sostituzione della pinza. Esiste una pinza che utilizzano i sellai di legno, dove si mette il manufatto, lo si blocca con queste pinze di legno e si infilano contemporaneamente gli aghi. Ho utilizzato questa tecnica e al posto della pinza utilizzo le mie mani. Lavoro il cuoio e la pelle a 360 gradi, le borse, accessori, complementi di arredo. Mi sono cimentato anche nel fare le scarpe. Tutto è iniziato come autodidatta, tranne che per le scarpe. Ho avuto l'aiuto da parte di un amico mio. Però per quanto riguarda la pelletteria, tutto come autodidatta. Tutto frutto di sperimentazioni, tempo, passione, amore per quello che faccio. Questa è una borsa che sto lavorando, questa è la parte frontale, sempre tutta cucita con questa tecnica. Questa è la tasca interna, i vari rinforzi, la parte posteriore con l'altra tasca, la patta che verrà rinforzata all'interno con un altro pezzo di pelle, avrà una maniglia di trasporto e la tracolla. Una volta terminata la borsa passo alle rifiniture. Io non uso nessun macchinario per pulire gli angoli o per rifinirli, ma vado o di carta abrasiva nella parte iniziale e poi successivamente utilizzo il legno di bosso e cere, perché non uso né prodotti chimici né apparecchi, per andare a rifinire tutti, facendo questo movimento così, per andare a rifinire tutti i bordi, perché così come vedete sono lasciati ancora molto grezzi. Questo che sto facendo è il mio marchio, pure artigianale, perché questa è una macchinetta che serve a mettere gli automatici che non uso o i rivetti. Questo è il risultato. Prima lavoravo soltanto pelle conciata al vegetale e cucivo solo esclusivamente a mano. Adesso da un paio d'anni cucio pure utilizzando la macchina da cucire, che è sempre artigianale perché è gestita da mano d'uomo, non ha nessun computer. Infatti è una macchina del 43, una degli anni 70 che ho recuperato. Questa è una macchina tedesca della Germania dell'Ovest degli anni 70, pura meccanica, indistruttibile. Come potete vedere è completamente gestita dall'energia. A differenza della lavorazione a mano, ha un filo sopra, che è questo, e un filo che si trova nella navetta, nella parte inferiore, che si incrociano. Il mio è un lavoro, lo considero un elogio alla lentezza, è molto calmo, è molto lento, è al di fuori da ogni tipo di standardizzazione, va all'opposto di quello che
il criterio e la metodologia che si ha oggi alla produzione. È un po' un ritorno a una dimensione più umana.